Grazie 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 a tutti. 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 Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 grazie a tutti. a tutti. a tutti. grazie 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 a tutti. Allora. a finire il primo quarto. bichiamo dopo. a finire dopo. Grazie a tutti. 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 su. ... su. ... a tutti. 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 . a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. su. . a tutti. , a tutti. Vado a girare Tira, tira, tira Siamo al tempo, non puoi guardarlo lui Chiamate il tempo Vai sotto Vai Jack, vai Eccolo, eccolo, eccolo Vieni, veloce Non vedete niente Laia e giù OLE! OLE! VINDIMOS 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 Mi avete veramente scattato la minchia, così lo sapete. Mi hai scattato la minchia. Alza le mani. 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 Grazie Grazie Siamo incattati i neri Siamo incattati i neri Così lo sapete siamo incattati i neri Dai Raffi Dai Raffi Entra buia Vai Dai Dai Meglio che non ce lo dico Esther Ora le chiede Non ti chiede quanto stanno Non ti chiede quanto stanno Non ti chiede quanto stanno Ha giocato ha giocato prima Ma per chi chiede questo Ma ragazzi sono Un saluto Un saluto Un saluto Un saluto Un saluto ecco Vittor, ecco Vittor Vittor Grazie a tutti Grazie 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 2 2 2 2 2 2 2 2 3 3 Sì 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 Dai Sì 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 le mani, dai l'alti è tua, dai l'alti è tua vabbè ragazzi penso che può bastare, no? mancano due minuti, possiamo chiudere? vuoi sapere quanto stanno adesso? 102 gol intorno 5 gol intorno lo capito e qui lo capito e qui lo capito, io mi froro Bambi, che bambi Bambi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti